Saluti da Heavy Metal Heaven. Oggi ci occupiamo di una band americana che prende la lezione degli Opeth, la personalizza e la modernizza per un terzo disco non eccezionale ma consistente. Che li si ami o li si odi, se si è onesti intellettualmente, non si può negare l'importanza che gli Opeth hanno avuto. Non solo hanno portato il death metal verso lidi emotivi e ricercati come mai si era sentito prima di loro, ma nel farlo hanno influenzato anche migliaia di band. Queste ultime poi o hanno preso spunto dagli svedesi in maniera indiretta, oppure hanno cercato di imitarli, riuscendoci bene solo in alcuni casi. A quale di queste due categorie appartengono i Dyed in Grey? In realtà si trovano a cavallo tra di esse, almeno ad ascoltare il loro terzo full length, Harbinger, uscito autoprodotto lo scorso 23 gennaio. Al suo interno questa band, nata a New York nel 2010, suona un genere piuttosto ispirato agli Opeth classici, aggiornato però con sonorità più moderne. Innanzitutto il lato preponderante è quello progressivo. Ciò rende il suono del gruppo americano molto più tranquillo rispetto agli svedesi. Non che la loro musica sia rilassata comunque, una certa malinconia è sempre presente anche nei numerosi momenti più calmi e prog rock che ricordano gli omologhi della band scandinava. Lo stesso vale per il lato pulito del cantato di Andres Arsentales, non troppo lontano sia per timbro che per attitudine da Mikael Åkerfeldt. Le maggiori differenze tra i classici del gruppo di quest'ultimo e il suono di Harbinger è però nella parte estrema. Parliamo di un death metal differente, a tratti melodico per incastrarsi con l'anima più calma dei Dyed in Grey, ma più spesso tecnico e ingarbugliato. E non è finita qui. A questa componente gli statunitensi ne affiancano una metalcore più forte. Anch'essa non troppo cattiva, sfociando solo in rari casi nel deathcore, sa però essere bella pesante. Se ci aggiungiamo qualche altra piccola influenza, per esempio da post-rock, post-metal o dal melodeath vero e proprio, abbiamo uno stile davvero pieno di sfaccettature. Insomma, se è vero che gli Opeth rimangono il faro per i Dyed in Grey, non si può certo dire che Harbinger sia un disco derivativo. L'ispirazione a tratti rasenta quasi il tributo, ma accade di rado e comunque non costituisce un grosso problema. Piuttosto il difetto principale dell'album è la sua minor capacità di incidere e di rimanere in mente. Più che nei tecnicismi, comunque non così diffusi, la causa di ciò risiede nel fatto che non sempre riff e atmosfere incidono a dovere. Ogni tanto, anzi, gli americani suonano un po' generici, ma per fortuna non succede così spesso. Più di frequente il gruppo è in grado di costruire le proprie tracce con consapevolezza, ispirazione, bravura, all'altezza della loro ormai lunga carriera. Quest'ultimo fatto è dimostrato già da Ascent, che apre le danze dopo un intro cupo ma tranquillo. Al suo interno si trova un po' di tutto. Momenti leggeri e altri pestati e rabbiosi, ritornelli metalcore che uniscono i due mondi, momenti diretti e altri tecnici si inseguono lungo tutti i 6 minuti del brano, intricati, in continuo movimento, ma sempre ben scritti. La successiva Absinthe and Dead Butterflies è invece più lineare, con una struttura melodica che si mantiene a lungo su una norma ombrosa ma progressive rock, per poi salire verso un metal sempre calmo, spesso di origine post e al massimo aggressivo quanto il death più melodico. O ancora la conclusiva Ascent brilla per la sua natura a tratti molto cupa, aiutata sia dal contrasto con la precedente, più rilassata Tempest, ma anche per le aperture sempre preoccupate ma molto penetranti che spuntano altrove. E in generale ha un afflato quasi epico che la valorizza molto. Il punto alto del disco è però Silent Symmetry, forse il pezzo più opettiano in scaletta, specie nella prima metà, che non avrebbe sfigurato in Damnation per melodie, sonorità e atmosfere. Ma anche quando vira sul metal, l'asticella rimane alta, con riff belli intensi, dissonanze prog davvero d'impatto e tanti altri elementi validi, frullati in un calderone davvero splendido. Purtroppo, d'altra parte, dobbiamo segnalare Static Tides, il punto basso della scaletta. Ha un finale spettacolare, ma la prima parte è priva di direzione e poco incisiva. Rappresenta bene l'anonimato e la mancanza di focus in cui i Dyed in Grey cadono a volte. Non è un disco facile, Harbinger, questo no. Anche dopo decine e decine di ascolti rimane ostico all'ascolto. Le sue sbalvature poi non aiutano. Se però si riesce a penetrare al suo interno ci si ritrova con un lavoro apprezzabile, consistente e di livello molto buono. Non sarà epocale, ma rimane un prodotto da scoprire per chi ama i vecchi Opeth, ma al tempo stesso non disdegna sonorità più moderne. Se lo sei anche tu, non possiamo che invitarti a concedere ai Dyed in Grey tutto il tempo che la loro musica richiede. Voto di Heavy Metal Heaven 81 su 100. Anche per oggi è tutto.
Se hai apprezzato la recensione faccelo sapere nei commenti, oltre a mettere like e a condividere. Puoi inoltre iscriverti al nostro canale e attivare la campanella delle notifiche per non perderti neppure uno dei nuovi video che pubblichiamo ogni settimana. Infine ti invitiamo a seguirci su Instagram, Facebook e Pinterest. Come al solito trovi i link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!